Bene, oggi sto eseguendo dei test di rumorosità che sono sempre stati la mia passione, ma che da un po' non eseguo più. Ho cominciato sostituendo i baffi di gatto, che probabilmente devo avere dei topi in casa che me li mangiano, perché non è possibile che si consumino così alla svelta. In più ho aggiunto degli ammortizzatori sui flettenti per vedere se riesco a ottenere che l'arco vibri di meno. Al momento mi sembra che vibri di meno, devo andare in casa e controllare i filmati per capire se faccio meno rumore o no. La precisione direi che a questo punto, che è un tiro da 10 metri, 11 yard, e la precisione direi che no. Vediamo di continuare. Grazie di aver guardato il video.